Uomini soli, spesso giovanissimi, gli emigranti che arrivarono in Argentina si ammassarono nello squallore dei suburbi. La loro emarginazione non tardò a incontrarsi con quella dei gauchos, i leggendari cavalieri della Pampa, che lo sviluppo del latifondo aveva scacciato dal loro regno. Non fu soltanto un incontro di frustrazioni e di rancori, di nostalgie e di sogni. Si incontrarono e si fusero le musiche e i canti che i forzati della solitudine si portavano dentro insieme con la lingua, o più spesso con il solo dialetto, della loro terra. Il tango nacque così, quasi per caso, e si trovò da sé nella strada e nei postriboli, un nome che rimane ancora oggi di significato incerto. Tango la raíz.